L'orizzonte degli eventi Nel suo tramonto il sole ammiro, e quel rossore fuso nel mare blu, lui che poco dopo il posto cede all'orizzonte degli eventi mio. Questo confine tra cielo e mare, e dietro il quale un buco nero ben si nasconde dentro la mente mia. Che ama sostare in tale loco, per meglio crogiolarne il suo tormento. Avvenimenti unisce o varia, mescolandone la temporalità. Là dove aria ed acqua perdono le loro naturali identità, fondendosi assai rapidamente con varie angosce esistenziali. Da quella metafora del tramonto, or perfettamente ossigenate. Il primo all'or parla con il dopo, ed il futuro gioca col passato, creando una mistura esplosiva, nel cui centro vive la figura mia, che pace or dunque giammai troverà, a lungo passeggiando per la marina riva.